Allora, per i nostri amici che si collegano sul sito e sul sito che ci vedono, vi diamo un attimo in diretta un pezzettino della nostra campagna elettorale che vi assicuro è divertente, sciolta e sobria. Un furgone, io e Mauro, lui sta filmando, io sto parlando, e stiamo adesso entrando in Povegliano, arriviamo da Isola della Scala. Daremo un'occhiata ai tabelloni per vedere se i manifesti sono stati affissi da amici, altrimenti provvediamo noi con la nostra colla e il pennello, e abbiamo il numero 4 come pubblicità diretta e ce li attacchiamo. Ovviamente il furgone, poi avrete modo di vederlo dall'esterno, insomma è tappezzato con alcune fotografie del sottoscritto, poi è sempre la stessa. E sotto l'indicazione come si vota, cioè si scrive Franchetto a fianco del simbolo dell'Italia e dei valori. E qui si vede il mondo un po' più dall'alto, ecco, lo si osserva bene, ci fermiamo a parlare con la gente, consegniamo del materiale pubblicitario e facciamo una campagna, come si dice, vera, dove ci portiamo in giro la nostra faccia in tutti i sensi, sui manifesti, ma anche dal vivo. E c'è simpatia, una cosa è molto piacevole, molto gradevole. Devo stare attento perché ci sono anche le strisce pedonali, vi sto parlando, ma metto la cintura, mi comporto bene, perché uno che dice che ha le mani pulite, ribadisco di avere le mani pulite, nel senso che veramente le tangenti o la corruzione, insomma, da queste parti non esistono, però deve essere anche molto rigoroso nel rispettare le regole della strada, perché altrimenti viene subito beccato. Ecco, venite con noi, seguiteci. Addirittura troppo alto.